Oh ragazzi, guardatevi alle spalle che luna pazzesca che ha spuntato stasera. Vi rendete conto, vi rendete conto che qualcuno è partito e è arrivato fin lassù. Saluti dallo spazio, le fragole maturano anche qua. 50 anni fa, adesso, a quest'ora proprio, esattamente a quest'ora, Neil Armstrong, mise piede sulla luna per la prima volta. Un piccolo passo per un uomo, un grande passo per l'umanità. C'era Tito Stagno, è il mio primo ricordo d'infanzia, per questo che vi, è una cosa che è dentro di me da sempre. Per la prima volta un veicolo pilotato dall'uomo ha toccato un altro corpo celeste, ha toccato, non è che gli ha mandato un post su Instagram, l'ha toccato. Non è che bisogna andare sulla luna per fare grandi cose, eh. A volte basta voler bene a qualcuno, a volte basta aprire qualcosa, iniziare un'attività, essere aperti al mondo. Vivere, vivere. Luna. E guardo il mondo da un oblò, mi annoio un po', passo le notti a camminare, dentro a un metro, e sembro uscito da un romanzo giallo, ma cambierò, si cambierò. Gettando arance da un balcone, così non va, tiro due calci ad un pallone, e poi chissà, non sono ancora diventato matto, qualcosa farò, ma adesso no. Luna, luna, non mostri solamente la tua parte migliore, stai benissimo da sola, sai cos'è l'amore, e credi solo nelle due stelle, e mangi troppe caramelle. Luna. Luna, luna ti ho visto dappertutto, anche in fondo al mare, ma io lo so che dopo un po' di stanchi di girare, restiamo insieme questa notte, mi hai detto no per troppe volte. Luna. Oh. E guardo il mondo da un oblò, mi annoio un po', a mezzanotte puoi trovare un vicino to box, poi sopra i muri scrivo in latino, evviva le donne, evviva il buon vino. Son pieno di contraddizioni, che male c'è, adoro le complicazioni, fanno per me. Non picterò la testa a posto, mai, a maggio vedrai che mi sposerai. Luna, luna non dirmi che a quest'ora tu da devi scappare, il mondo è presto, l'alba cura, si deve svegliare. Se siamo insieme ad ogni porta, se sembra sciocco cosa importa. Luna. Luna che cosa vuoi che dica, non so recitare, ti posso offrire solo un fiore, puoi portarti a ballare. Rai saremo un po' felici, che fosse molto più amici. Luna. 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 Luna.